La parola di Dio dice in Daniele, nel libro del profeta Daniele, capitolo 1, dice: il terzo anno del regno di Joachim, re di Giuda, Nabucodonosor, re di Babilonia, marciò contro Gerusalemme e l'assediò. Il Signore gli diede nelle mani Joachim, re di Giuda, e una parte degli arredi della casa di Dio. Nabucodonosor portò gli arredi nel paese di Shinear, nella casa del suo Dio, e li mise nella casa del tesoro del suo Dio. Il re disse ad Aspenas, capo dei suoi eunuchi, di condurgli dei figli di Israele, di stirpe reale o di famiglie nobili. Dovevano essere ragazzi senza difetti fisici, di bell'aspetto, dotati di ogni saggezza, istruiti e intelligenti, capaci di stare nel palazzo reale per apprendere la scrittura e la lingua dei Caldei. Il re assegnò loro una razione giornaliera dei cibi della sua tavola e dei vini che egli beveva, e ordinò di istruirli per 3 anni, dopo i quali sarebbero passati al servizio del re. Tra di loro c'erano dei figli di Giuda, Daniele, Anania, Misael e Azaria. Il capo degli eunuchi diede loro altri nomi. A Daniele pose il nome Baltasar, ad Anania Sadrach, a Misael Mesac e ad Azaria Abdenego. Daniele prese in cuor suo la decisione di non contaminarsi con i cibi del re e con il vino che il re beveva, e chiese al capo degli eunuchi di non obbligarlo a contaminarsi. Dio fece trovare a Daniele grazia e compassione presso il capo degli eunuchi. Questi disse a Daniele: io temo il re, mio signore, che ha stabilito quello che dovete mangiare e bere. Se egli vedesse le vostre facce più magre di quelle dei giovani della vostra stessa età, voi mettereste in pericolo la mia testa presso il re. Allora Daniele disse al maggiordomo, al quale il capo degli eunuchi aveva affidato la cura di Daniele, di Anania, di Misael e di Azaria: ti prego, metti i tuoi servi alla prova per 10 giorni. Dacci da mangiare legumi e da bere acqua. In seguito confronterai il nostro aspetto con quello dei giovani che mangiano i cibi del re e ti regolerai su ciò che dovrai fare. Il maggiordomo accordò loro quanto domandavano e li mise alla prova per 10 giorni. Alla fine dei 10 giorni essi avevano miglior aspetto ed erano più prosperosi di tutti i giovani che avevano mangiato i cibi del re. Così il maggiordomo portò via il cibo e il vino che erano loro destinati e diede loro legumi. A questi 4 giovani Dio diede di conoscere e comprendere ogni scrittura e ogni saggezza. Daniele aveva il dono di interpretare ogni specie di visione e di sogni. Giunto il momento della loro presentazione, il capo degli eunuchi condusse i giovani da Nabucodonosor. Il re parlò con loro, ma fra tutti quei giovani non se ne trovò nessuno che fosse pari a Daniele, Anania, Misael e Azaria, i quali furono ammessi al servizio del re. Amen. Fratelli, sappiamo che in quel momento Giuda soffriva un attacco a Gerusalemme perché Nabucodonosor marciò contro Gerusalemme. E il re di Giuda, Joachim, sappiamo che Nabucodonosor ha assediato e ha preso in possesso quella terra. La Bibbia dice che Nabucodonosor ordinò che una parte del tesoro della casa di Dio fosse portata alla casa del suo Dio. E il Signore lo permise.
ma pure ordinò che i ragazzi di belli aspetti, di famiglie nobili e che avevano qualche stirpe reale fossero condusse alla presenza del re nel palazzo di Nabucodonosor, perché questi uomini, questi ragazzi fossero allevati. Daniele, Anania, Misael e Azaria non hanno potuto non affrontare quel momento. Dio poteva risparmiare loro, sì o no? Sì, ma lui ha permesso che loro, Dio permise che loro fosse portati lì. Ci sono cose che Dio permise nella nostra vita, ma questo non significa che noi abbiamo perso o che è la fine o che dobbiamo cambiare, abbandonare il nostro Signore, cambiare di condotta, di abitudini, di modo. C'è una cosa che la mia mamma sempre dice: non permetti che nessuno cambi la tua essenza. Non permetti che niente che gli altri fanno cambi la tua essenza. Perché la cattiveria degli altri non può cambiare la tua essenza. Il male che gli altri hanno causato a te non può cambiare la tua essenza. Tu rimani quello che sei. Tu rimani quello che sei. E molte volte vogliamo cambiare di quello che siamo e diciamo: vedi, io sono bravo, sono buono, faccio il bravo, faccio tutto bene e vedi cosa subisco, vedi cosa mi succede. Io adesso mi comporterò male, risponderò male, agirò male, farò male. No, no. Dobbiamo essere quello che Dio ci ha fatto e che Dio vuole che noi siamo. Dobbiamo piacere al nostro Signore, non alle persone. Perché il mondo fa il male contro di noi, volendo che noi contraccambi il male, ma il Signore ci ha insegnato che noi non possiamo pagare male con male. Non possiamo. E molte volte per non contraccambiare noi subiamo delle situazioni che non desideriamo, ma che sono permise dal Signore. Lui permise perché dobbiamo affrontare, perché la sua gloria sia apparsa sulla nostra vita. E la Bibbia dice che questi 4 ragazzi sono condotti, sono portati alla casa del re, al palazzo reale, e loro dovevano essere allevati per 3 anni. E quando sono arrivati lì, immediatamente, loro trovano uno stile di vita diverso di quello che loro dovevano vivere, uno stile di vita diverso di quello che avevano. E quando si trovano in quella condizione, la Bibbia dice nel versetto 8 che Daniele prese in cuor suo la decisione di non contaminarsi con i cibi del re e con il vino che il re beveva. Lui decise di non contaminarsi. Lui prese in cuor suo la decisione. Vedete che non è una questione di che uno sia bravo, che uno sia più spirituale.
noi decidiamo, noi prendiamo nel nostro cuore la decisione. Molte volte noi diciamo, ma io non mi importo, io mi lascerò andare. Ma Daniele poteva anche lasciarsi andare, ma lui ha preso nel suo cuore la decisione di non contaminarsi. Custodisce il tuo cuore. Molte volte lasciamo che la rabbia contamini i nostri cuori. Molte volte lasciamo che l'orgoglio contamini il nostro cuore. Molte volte noi lasciamo che l'ingiustizia contamini i nostri cuori. Ma il Signore vede ogni cosa. E la Bibbia dice che gli occhi del Signore sono sulla terra e Lui vede ogni cosa. Lui sta analisando ogni cosa. Lui non è ingiusto. Lui è longanimo. Alleluia! Quando Daniele decide in cuor suo di non contaminarsi, Dio prepara il cuore dell'eunuco del re. Perché quando noi decidiamo non contaminarci, arriva la grazia. La Bibbia dice che nel versetto alleluia, che abbiamo letto nel versetto 11 dice: allora Daniele disse al maggiordomo, al quale il capo degli eunuchi aveva affidato la cura di Daniele, di Anania, di Misaele e di Azaria: ti prego, metti i tuoi servi alla prova per 10 giorni, dacci da mangiare legumi e da bere acqua. In seguito confronterai il nostro aspetto con quello dei giovani che mangiano i cibi del re e ti regolerai su ciò che dovrai fare. Il maggiordomo accordò loro quanto domandavano e li mise alla prova per 10 giorni. Alla fine dei 10 giorni essi avevano miglior aspetto ed erano più prosperosi di tutti i giovani che avevano mangiato i cibi del re. Così il maggiordomo portò via il cibo e il vino che erano loro destinati e diede di loro legumi. Ossia, da quel momento, quando Daniele ha deciso in cuor suo di non contaminarsi con il cibo del re né con il vino che era nella sua tavola, Dio operò tramite quello servo, quello maggiordomo. Dio operò. E durante 3 anni, i primi 10 giorni, è stata la prova. E Dio ha dato la grazia a loro di che il maggiordomo concedesse questo e vedesse anche la differenza. In quei 10 giorni il maggiordomo ha potuto vedere la differenza. C'è differenza quando decidiamo il Signore. C'è differenza quando decidiamo nel nostro cuore per il Signore, per gradirlo, per piacergli. C'è differenza quando noi decidiamo nel nostro cuore di non contaminarci, di non contraccambiare. C'è differenza quando noi siamo pecora e non lupo. C'è differenza. C'è differenza. E la differenza
è percepita e ci porta vantaggi. Vedete 3 passi. Il primo passo, decisione. Quando noi prendiamo decisione, il secondo passo, grazia di Dio, che apre cuori, che ci fa avere spazio, dominio. La grazia di Dio ci fa arrivare dove noi non possiamo arrivare, conquistare ciò che noi non riusciamo ad avere. E la terza cosa, il premio. Un premio. Sai che c'è premio nel deserto? Alleluia! Gloria! C'è premio nel deserto. Magari tu non possa cambiare la tua posizione geografica come, alleluia, Daniele, Anania, Misael e Azaria. Magari tu non puoi cambiare la tua posizione geografica, tu non puoi cambiare di famiglia, tu non puoi cambiare di lavoro, tu non puoi cambiare, non so cosa per te è impossibile, come era impossibile che loro cambiassero di paese. No, erano in Babilonia e di Babilonia non sono usciti, ma in Babilonia, in quel scenario di esilio, è in questa situazione che tu devi custodire il tuo cuore. Dio non cambierà la situazione, sei tu che devi decidere in cuor tuo di non contaminarsi, di essere diverso, di fare la differenza, di essere uomo che teme al Signore. Custodisce il tuo cuore. E la Bibbia dice che Dio ha dato la grazia. Chi decide riceve la grazia e chi vive sulla grazia riceve il premio. E la Bibbia dice che alla fine di questi 3 anni, giunto il momento della loro presentazione, il capo degli eunuchi condusse i giovani da Nabucodonosor. Il re parlò con loro, ma fra tutti quei giovani non se ne trovò nessuno che fosse pari a Daniele, Anania, Misael e Azaria. Alleluia! I quali furono ammessi al servizio del re. Su tutti i punti che richiedevano saggezza e intelletto, sui quali il re li interrogassi, li trovava 10 volte superiori a tutti i magi e astrologi che erano in tutto il suo regno. Daniele continuò così fino al primo anno del re Ciro. Alleluia! C'è premio per chi custodisce il suo cuore. C'è un premio per chi custodisce il suo cuore, per chi decide in cuor suo di non contaminarsi, di non fare uguale, di non contraccambiare. Magari tu pensi, io perdo, vedi, mentre sono qui mangiando questo legume, quelli sono lì a bere buon vino, un buon mangiare, un buon cibo. E io sono qui a mangiare questa minestra. Alleluia. Il Signore sta dicendo, rallegrati di questo piatto di minestra. Rallegrati di questo piatto di minestra. Perché alla fine si vedrà la differenza. Alla fine tu dirai, è valsa la pena. Alla fine tutti vedranno la differenza. Custodisce il tuo cuore.
Quante volte noi pensiamo che siamo svantaggiati, inferiori, meno, perché la nostra dieta è diversa, il nostro comportamento è diverso, i nostri vestiti sono diversi, il nostro calendario è diverso, la nostra agenda è diversa, le nostre abitudini sono diverse, le parole che escono dalla nostra bocca è diverso, il nostro comportamento è diverso. E molte volte noi ci sentiamo male. Perché tu ti senti male? No, rallegrati, perché la Bibbia dice che meglio dell'inizio è la fine di tutte le cose. E alla fine si vedrà la differenza di chi ha deciso in cuor suo di non contaminarsi. E quei ragazzi hanno deciso in cuor suo di non contaminarsi. C'è un invito dello Spirito Santo oggi. Magari tu stai dicendo io non posso, non ce la faccio. Decidi in cuor tuo e Dio ti darà la grazia per fare, per portare avanti, per seguire, per sopportare, per affrontare, per resistere. È la grazia che scendi oggi sulla tua vita, ma scendi da quando tu deciderai. La grazia scende quando noi prendiamo decisione. E così Dio ci dà la grazia per sopportare, per resistere, per seguire avanti e per affrontare tutto il periodo che dobbiamo affrontare. Alla fine c'è un premio e questo premio varrà la pena tutto il tuo sacrificio. Che Dio ci benedica.